La manna è già in azione La manna è già in azione, qui stanno tutti al mare Così è bellissimo perché ce sto io dentro di te Ciao la manna Tutti al mare Davide Buccioni ha fatto un comunicato ufficiale sui social network Venite in ciabatte perché vi porto il ring in spiaggia E tu le ciabatte non ce l'hai, non pare? Io le ciabatte non ce l'ho perché io sono professionista E ovviamente sono venuto in alta uniforme, smoking Schiattera che a caldo? Assolutamente no, c'è una bellissima brezza marina Quando cala un pochino il sole, anzi la giacca sarà anche piacevole Cosa nemmeno essere il popolo in giù? Esce Ehm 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 Dai metti la maglietta mia, dai Tu stai a sosteniamo, come mi interessa? A Via Capurra A Via Capurra? Fiamo un bel contro luce Dove siamo stati tutti? Alla football club Alla football club penso che Al mare siamo tutti più rilassati, eh? Senta a nove chili Da di fuori a cinque, hai visto? Ti credo Tutti belli rilassati al mare Ehm La Sommione dei delgati Sì Ehm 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 Opa La Superbarba di Capizzone Ehm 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 C'è un po' Ehm Ehm Tantonei luci Valerio già pronto? C'è un po' C'è un po' C'è un po' Siamo già fuori ovviamente No, a me piace qua E lui ci sospetti, è qua Maestro, non è la sveglia? No, non so A posto? A posto E la prima ripresa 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 E la prima ripresa